Senti, è il rumore del silenzio. Di quello che rimane quando il circo ha lasciato la città. È un suono interrotto intermittente quello di questa notte. Una notte che sembra non avere fine. I sensi che si appannano sono parte del gioco, ma... Questa volta tu le regole le hai dimenticate. E se pensavi di conoscerle, beh... Scordatele, perché tanto non serviranno. Hai pensato e ripensato a questo momento per giorni, settimane, mesi. Lo stavi aspettando, non è vero. Hai persino provato ad immaginarlo. Lui, però, ti è arrivato dritto in faccia come un pugno quando la guardia è bassa. Come un pugno inatteso. Ma non c'è dolore. No. Ma solo pagine e pagine di parole che... che si inseguono senza un vero senso apparente. Partire, tornare, causa, effetto. Causa, affetto di un caos deserto. Hai cercato altre regole rispetto a quelle che conoscevi. Ma anche quelle sono risultate inefficaci. Quell'umore... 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 Aumenta. E... Piano piano si fa spazio dentro di te. Senza che però... Tu ancora... Riesca a capire che si tratti di lui. Lui, però, ti conosce. Ti conosce molto bene. Sa chi sei tu. Se tu sia stato o meno. Quanto sarai. Cosa sarai. E si insidia. È un abitante scomodo. Che si mette comodo abitando i tuoi spazi. Ma non è benissimo per lui. Tanto... Sei tu ad adattarti. E lo fai senza neanche accorgertene. Si è trasferito da poco. Prima abitava altrove, sai. No. No. No, non l'ha detto. Per quanto tempo si fermerà. Lui, però... Nel dubbio ha portato con sé... Un sacco di bagagli. Sì. Sai... Nel caso dovesse rimanere per tanto tempo. Per una lunga sosta. Non si sa mai. E non si può mai sapere. Lui... Parla poco. Sembra quasi che abbia perso la lingua. Ma... La verità... È che sei tu a non parlare la sua. Apri bocca soltanto per mangiare. Non prendosi dei tuoi spazi. Non prendosi dei tuoi spazi. Non lasciare i tuoi pezzi in giro. Non lo fare. Perché lui... Le inghiotte... E diventa una roba sua. Mette le mani su tutto. Su tutto quello che trova. Fuori ai colori. Ma da oggi... Dentro di te... Tu... Tu sarai dal tonico. E a proposito dei colori... Dicono che siano solo... L'immagine di un ricordo. Una sensazione. Ma... Se il ricordo di quell'impressione svanisce allora... Che cosa resta? Muoviti. Muoviti. Muoviti, dai. Dai, sbrigati. Sbrigati a ricordare. Fallo, fallo adesso, fallo adesso. Adesso ricordati. Ricordati di quei colori. Prima... Prima che le immagini perdano la loro vividezza. Muoviti. Ma ricorda i tuoi di colori. Non i suoi. Quanti sono i colori che riusciamo a contare? Te lo sei mai chiesto? No, vero? E ora che ti servirebbe avere la risposta, resti solo. Ecco, solo la domanda. Come si può dare forma a qualcosa di astratto? È possibile? Non appena chiuderai gli occhi, lo vedrai muoversi dentro di te. Tu non saprai descriverlo. Ma lo vedrai. È lento nelle movenze, ma veloce nell'espandersi. Cresce sempre di più. Sempre di più. Sempre di più. Dentro di te. Sempre di più. Nel vetto. Nello stomaco. Nella testa. Lo sento. Nella testa. Lo sento nell'anima. E nel cuore. Si espande sempre di più. Sempre di più. Sempre di più. sempre dentro di te. Sempre dentro di te. Ora lo sai. Ora che lo senti lo sai. Ora che lo senti lo sai. un saluto. No, tra i suoi. No. Una testa. Una testa. Ma che lo senti lo tò... Grazie a tutti.